caro saluto agli amici della Geeks Academy. Oggi siamo in compagnia di Alessandro. Sì, salve a tutti. Chi è Alessandro? Alessandro è un professionista di OSINT, Open Source Intelligence. È una persona che lavora per procure, lavora per CTU, lavora per tribunali e raccoglie informazioni utilizzando strumenti che permettono di attingere queste informazioni da fonti aperte, fonti per esempio sul web. E io gli vorrei chiedere, perché un corso di OSINT oggi? Ma oggi, con la nuova tecnologia, seduti sulla sedia del terzo millennio, noi abbiamo necessità per poter guardare, osservare un'azienda sul web. Una delle problematiche aziendali potrebbe essere la reputazione del web. Questa azienda ha una buona reputazione, è un'azienda affidabile. Tutto questo noi lo possiamo sapere attraverso delle fonti aperte. Queste fonti aperte, quindi tutto quanto nella legalità, noi possiamo con dei tools, dei motori di ricerca specifici, andare a guardare e osservare cosa ne dicono di reputazione altre persone che hanno visitato questa azienda. Ma l'OSINT è anche una disciplina, oggi come oggi, di studio, è anche una nicchia nel grande mondo della cyber security per quanto riguarda il lavoro. Essere un conoscitore di OSINT significa avere delle conoscenze di base di cyber security, conoscenze di base di penetrant testing, che oggi come oggi sono essenziali, per esempio, nell'adeguamento della legge sulla privacy, poiché nell'adeguamento della legge sulla privacy quello che è importante è la sicurezza dei dati e dei sistemi. Noi come facciamo a sapere per evitare eventuali data breach e quindi multe abbastanza salate e quindi costose? Per evitare una cosa del genere noi andiamo a fare un'analisi prioritaria dell'azienda attraverso metodi di tools di OSINT, che è la base di un information gathering per eventuali in seguito penetrant testing e altro. Quindi noi siamo, le persone che analizzano per prima. Come si fanno queste analisi? Le analisi si fanno attraverso il web. Un tools, un motore che tutti quanti conosciamo è People. People riesce a vedere, mettendo un nome e cognome, si riesce a vedere chi siamo nel web. Dove siamo? Siamo su Facebook, siamo su Twitter, siamo su YouTube. Questo è uno dei tanti tools. Perché creare un corso del genere? Ma perché ci vuole qualcuno che sia pratico di questo mestiere. Questo mestiere, per esempio, lo utilizza il giornalista di intelligence, il giornalista investigativo. Certo. Tanti giornalisti per fare le ricerche si affidano a dei motori stranieri, alla ricerca del motore straniero. Durante i corsi che si svolgono, si va semplicemente a istruire gli allievi su una metodologia, è un metodo, cioè non è un software, spingi un bottone e ti dà subito la lucetta verde e ti dà tutti i risultati, è una ricerca. Più che altro diciamo che siamo cacciatori del web, quindi siamo degli hunter, dei cyber hunter nel web. Perfetto, quindi oggi il professionista di OSINT è un cyber hunter, un cacciatore di tracce digitali che possono permetterci, come diceva Alessandro, intanto di ricostruire il profilo di un'azienda attraverso le informazioni che troviamo sul web, la sua reputazione, la sua rispondenza a quelle che sono le norme GDPR e quindi la rispondenza a una serie di parametri di sicurezza nei confronti dei dati che possiede. E come quindi è strutturato questo corso di Open Source Intelligence? Il corso è strutturato con una parte teorica e una parte pratica, perché la parte teorica serve per la conoscenza a tavolino dei vari tools e dei vari metodi e la metodologia di utilizzo, ma la parte pratica bisogna applicarla.
perché importante in questa disciplina è la pratica. La pratica si fa negli anni, ma noi possiamo mettere subito la persona che fa il corso nel giro delle lezioni, alla fine delle lezioni riesce a fare una ricerca, quindi utilizzando dei tools mirati e fare una ricerca, per esempio sapere un'azienda dove è geolocalizzata, vedere questa azienda se è posizionata su Facebook, quindi fare un discorso di marketing, vedere se sta su Facebook, se sta su Twitter, se sta su altri motori di ricerca, se sta su LinkedIn, come ha la reputazione in giro, sempre un albergo per vedere se è reputato bene, se è reputato male. Questo è. Perfetto. Quindi insomma una nuova disciplina che possiamo dire è ecumenica, nel senso che per avviarsi a questo tipo di disciplina si può essere dei principianti con delle conoscenze base di informatica. È certamente un percorso estremamente interessante, perché poi rende il partecipante anche adatto per dei percorsi più approfonditi nell'ambito dell'ethical hacking, e quindi si parlava di pen testing e vulnerability assessment che verranno poi affrontati in un percorso successivo, e quindi venire da un percorso di OSINT sicuramente dà quegli strumenti per poter poi in maniera accelerata anche fare un percorso di penetration testing. Quindi, se vogliamo, il corso OSINT è un corso ecumenico per avviarsi un po' a quella che è la professione nell'ambito della cyber security, che poi la cyber security sappiamo è un mondo, perché abbiamo ethical hacking, abbiamo malware analysis, abbiamo information security, c'è la parte di OSINT e così via. A questo punto invitiamo chi è interessato ad acquisire più informazioni su questo percorso a guardare sotto il video, a scriverci per email, a chiamarci in sede o a mandarci un WhatsApp sul numero che trovate. Insomma, con Alessandro vi aspettiamo alla prossima edizione qui alla Geeks Academy. Salve, arrivederci.